Allora, dicevamo, le terapie. Quando ero bimba e poi adolescente erano gli anni 80-90, quindi non avevo diagnosi, ero solo strana. Mia madre mi confessò anni dopo che andò a parlare con uno psichiatra per via di alcuni episodi di ansia che manifestai. Questo le diede delle goccine che però lei non mi somministrò mai, e di questo sono abbastanza contenta perché già tendevo di mio alla catatonia. Io penso che mi sarei addormentata e svegliata tipo ieri. L'argomento terapie è un argomento spinoso, spesso ci si è scontrati e anch'io mi sono scontrata in merito. Però credo che ci sia un equivoco di fondo. Il fatto che si pensi che gli autistici non le vogliano e basta. La realtà delle cose, come sempre, è molto più complicata di così. Io non ho le competenze per parlare di metodi educativi o di terapie scendendo nel dettaglio, quindi non lo farò. Dico solo che naturalmente bisogna dare a tutti quanti i mezzi per vivere nel mondo. Ma come ho detto anche in altre occasioni, si può educare, insegnare o porre in essere degli interventi quando questi si rendano necessari, tenendo sempre però conto delle peculiarità e delle caratteristiche di ognuno. Da piccolo non posso dire niente perché io non sapevo di essere autistico e non mi è stata fatta nessuna terapia e data nessuna medicina. Da grande sto facendo adesso delle terapie cognitivo-comportamentali che trovo utili, soprattutto per creare una specie di vocabolario italiano autistico italiano, per farmi capire con principalmente mia moglie e comunque anche per capire e interpretare queste cose che non mi sono chiare tanto del resto del mondo. L'autismo non è una malattia, è una delle tante espressioni della biodiversità dell'essere umano. Terapie e farmaci servono a tentare di cancellare questa differenza perché non siamo in grado di accettarla e perché il sapere medico agisce per riportare l'individuo nella norma. Non vi è cura per l'autismo, nessuna, di nessun genere. Ciò che un genitore dovrebbe aspirare è di crescere il proprio figlio nel rispetto del suo autismo e contemporaneamente agire nella comunità affinché sia accettato, compreso e incluso. Ciò che davvero serve non è portare gli autistici alla norma, ma portare l'autismo nella società. Terapie, interventi e farmaci servono laddove ci sono problemi o patologie, ma che sono comuni a tutte le persone. Quindi se ho problemi a parlare vado da un logopedista, ma ci vado sia che io sia una persona a sviluppo tipico che una persona autistica. Dunque, la faccenda delle terapie credo sia uno dei fraintendimenti più radicati tra autistici adulti e genitori e professionisti. Infatti è credenza comune che gli autistici adulti siano contrari alle terapie, così a prescindere. Una volta ho detto che non si dovrebbe dare per scontato che un autistico debba per forza sottoporsi a terapie e si è scatenato l'inferno. Ma a me sembra un concetto elementare che le terapie si fanno se e quando servono per quello che servono. Non si fanno perché si è autistici, altrimenti diventa assurdo anche pretendere che la gente non consideri l'autismo una malattia. Essere autistici significa funzionare in un certo modo, non significa non funzionare e avere bisogno di essere aggiustati. È davvero questo che credete abbia bisogno di sentire un bambino per crescere sereno? Pare ovvio che di no. Le persone autistiche sono tutte diverse tra loro e c'è chi ha bisogno della logopedia e quella persona è giusto che faccia logopedia. C'è chi ha bisogno di supporto per sviluppare delle autonomie, c'è chi ha bisogno di lavorare sulla motricità fine, c'è chi ha bisogno di supporto psicologico ed è sacrosanto che chi ha bisogno riceva quello che gli serve. Ma questo non è un discorso legato all'autismo, questo è un discorso che vale per tutti. Quante persone non autistiche hanno bisogno della logopedia, di un supporto per le autonomie, di fare motricità o psicomotricità o di avere un supporto psicologico? Anche sviluppando autonomie e quant'altro rimaniamo comunque autistici noi e secondo questa retorica il problema da trattare è nell'autismo, quindi insito nella nostra natura, nella nostra persona.
Legare l'autismo invece delle specifiche problematiche della persona al concetto di terapia produce almeno 3 conseguenze. Uno è il fatto di patologizzare ogni espressione dell'autismo, perché a quel punto manifestazioni del funzionamento autistico assolutamente funzionali vengono ritenute sintomi e quindi trattate, perché autismo uguale terapia. 2, che gli autistici non otterranno mai una vera emancipazione sociale, perché per la società siamo malati e siamo malati nella testa. 3, la più grave, gli autistici non riusciranno mai a pensare a se stessi come persone sane.